Guys, Saka lang muna anak yan. Saka now lang we're muna back to the parking. Perché se poi mi vedo andare a casa Naka-record c'è la din? salita lì Sì. sopra. Okay, dai. Facciamo una salita, proviamo, perché se mi vuoi far tornare a casa, Eh, la Gabi, sali. si Boy. Kaso lang marami kang iintindihin dun. Sige lang, sige. Oh, sono uscito troppo velocemente. Clutch. Sige, wala. No, c'è una macchina. Okay. Mali. Ancora 10.000 chilometri pa yun. Oh, per sicurezza Babaraba. Ay. Sige. Yan, katulad yan kayo. Dito po. Bakit kasi hindi mo makikita yung sasakyan kung dito ka lang ang kaunti dito. Sige, ancora. Abante. Okay po, guarda nila. Sorry. Boom. Sige, bara. Sige. Okay. Bye. Sige nga, ito, dito. Sige, naka-record yung press ha. Dai, ito, salita yan ha. Bye. Allora, aspetta, però mi devi spiegare. Clutch. Ce l'ho già clutch. Mm. Allora, qua devo mettere subito gas. Mhm. Sicuro, ok. Sige. Kasi, huwag ka matakot mag-ano ng accelerator. Ok, va bene adesso. Ganda. Ui, sorry. Mm. Bakit nang ano dito sa Ho detto school? Daniele che le fa fare qua. Gira, Posso fare U-turn là? l'altro. Sì, l'altro. Più largo. Ora. Opo, gira. Oh, subito. Carico. Opo. Dietro. No, questo. Sige, ancora. Ma perché Dai. ancora non l'ho fatto? Sige. Ci vedi? Sì. Ok. Okay, basta. Aspetta un Basta. pochino. Oh. Mami, di ka pa maaari mag-reverse. Sige. No, ancora non l'ho Okay. fatta. Vai. Accelerator. Poi. Okay. C'è una macchina. Sige, diretso ka na. Huwag ka na huminto. Oh, pwede ka naman huminto. Vabbè, ormai me lo potevi dire prima. Nakita kasi. Nasaan? Però doveva girare. Kasi pag masyado kang magsasabit din ka agad. Mhm. Sige, hinto ka muna. Ay. Hmm. Gusto pa yung pagsiganda mo.